Il nonno vola, il nonno vola, ste, ti capis? Eh, pirro, eh, vai lui, è scappato di casa, eh, il nonno vola, con cesti, con cesti, ste, ste, vada via, buongiorno, gobbi di merda, buongiorno, che ste, che ste, che ste, che ste, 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 ste. Perfetto, perfetto. Vola, vola. Ecco, chieste, chieste, copbi di merda. Posso dire cosa penso di te? Posso dire cosa penso di te? Posso dirtelo? Posso dirtelo? Posso dirtelo? Ma puoi dire... Sei un pirla! Sì, hai perso il dèo! Sei un pirla! Sono, ma sono quattro...